la luna. Ah, sì, la gindesa se ne sarà aiutato a curicare con lo sole e se vogono amorosamente. Ah, ma potessero venirmi una di quelle stelle poi me la mettere a sto cappello. E quante ne possono essere? Una, due, tre, quattro, cinque, quante? Io non li posso contare, se ne poi anche un sacco. Dove volano i migliori. Faccio un sogno e tu lo sai. Gioco e rido, mai nei guai. Piccola bottiglia, brilla e danza. Portami fortuna, dammi speranza. Salto e giro con un bel viso. La vita è un gioco, un dolce sorriso. E fuggo via, non ti scordare, nei nostri sogni voglio viaggiare. Danza con me, come stellina, la gioia pura poi si avvicina.
Tutto è silenzio rinda sta nottata. Non si sentono passi di camminare. Lo cantariella tutta la serata, pare che mi voleva accarezzare. E finalmente chiagna. Tu stai lontano, tu puoi poveri, però tu dica perché tu ci credi. Si ci crede, chiagna insieme a me. Scende studiando, lenta, roce roce. Non hai una mano per asciuttare. Io strillo, per te far sentire sta voce, ma tu non puoi sentire. Che lucca fa? Tutto è silenzio. Gila quanta stella, affacciati. Tu pure i poveri sono un gammigliare. E sai perché sono belli? Perché stanno lontano, come a te. E sono di nuovo qui, in questo sogno che non mi lascia mai, seduta accanto al tavolo. E il silenzio è pesante come i miei ricordi, le braccia strette e lo scialle che mi avvolge le spalle, come se potesse tener lontano o freddo che tenga dinda stu cuore. Riduccia mia, quanti momenti ho sprecato dietro al denaro a cercare disperatamente di far sembrare che tutto andasse bene, mentre tu, piccerella mia, soffrivi in segreto. La tua malattia cresceva ed io non c'ero veramente. È come se ti avessi lasciato affogare nel tuo dolore. E tu, Amedeo, ti ho visto vagare, rubare forse per disperazione, un modo per attirare l'attenzione, ma di chi? Di una mamma distratta e presa da tutte cose sue. È Maria Rosaria, lei che in quell'attimo d'amore si è ritrovata con un destino difficile. Un giovane soldato e una vita che cresceva dentro di lei. E io dove stavo? Dov'ero? Dove? Mi stringo lo scialle attorno al collo, quasi a soffocarmi da sola. Questo sogno, questo scialle che mi stringe come le mie colpe. Sento tutto il peso delle mie scelte, delle mie assenze. E quelle parole, poche parole di Gennaro, risuonano ancora. A da passare nottata. Ma quanti notti hanno passato prima che questo peso se ne vada? Attenna andare all'occhio mio. Non ti voglio più vedere. Ogni filo, ogni nota, un ricordo amaro, un rimpianto soffocante. L'ho portato come un manto funebre, annerito dai giorni di dolore e dai sogni infranti. Ma ora basta. Non sarò più prigioniera di questi anni che mi hanno consumato l'anima. Da passare nottate? Sì. E con coraggio alzo gli occhi al futuro, pronta a costruire passo dopo passo una vita che celebri la forza e l'amore che mi restano.
Sayen e Scennen. Scennen e Sayen. O cielo si arrabbiaia, o mare si accartucciaia. Mi ricordo come se fosse ieri, ma ero in trincea e questa trincea si chiamava Napoli. La terra tremava sotto i bombardamenti, il cielo sembrava volesse cadere tutto intorno a noi. Ogni istante era sospeso fra il fango e il terrore, un continuo chiedersi se il prossimo respiro sarebbe stato l'ultimo. Ma quando l'ora? Eppure, nel cuore di quell'inferno, una scintilla, una piccola scintilla di speranza resisteva incrollabile. Era l'immagine della casa mia, di un raggio di sole su Napoli, di un futuro che sembrava quasi un sogno, ma quel pensiero, quel desiderio di tornare a vivere davvero. Gianna, ma stai sempre in una maniera. E come devo stare, ama? Come devo stare? I tempi sono sempre più difficili e tu lo sai. E pare che sta nottato non può proprio passare. Ti ricordi quella sera in cui Riduccia stava male? E ci serviva disperatamente la pennicellina? Le tue parole mi sono rimaste impresse. Sì. Sì che me lo ricordo. Abbiamo passato momenti difficili, ma alla fine ce l'abbiamo fatta. Ma, che vuoi dire su questa cosa? Abbiamo aspettato abbastanza. Hai sempre detto che dopo ogni tempesta c'è un nuovo inizio. Forse è arrivato il momento di lasciare indietro le paure e di cominciare un giorno nuovo, di guardare al futuro con più speranza, Genna. E forse hai proprio ragione, ma hai proprio ragione, non possiamo continuare a vivere prigionieri del nostro passato. Ma trovare sto coraggio. Dobbiamo trovare il coraggio di affrontare quello che verrà e costruire qualcosa di bello. Così, proprio così. Ogni giorno è un'opportunità. Cominciamo oggi. Nu passa a volta. Ma sono pronto. Sono pronto. Napoli è milionario. E non dimenticare che noi lo siamo di più. Ma aspetta un momento. C'è una cosa che devo dirti. Che c'è, ama, sempre questi segreti, queste cose mezze dette, avanti, su. Ricordi tu qualche mese fa avevamo accennato a un progetto, no? Quella cosa di cui avrei voluto parlarti, ma mi sentivo un po' inadeguata. Sì, mi ricordo di una cosa che mi dicesti, una cosa della quale mi volevi parlare, ma poi, ma che stavi pensando? Ho deciso di aprire un piccolo ristorante, un angolo dove gli anziani possono raccontare storie, i giovani possono sognare e dove ci si possa sedere insieme, mangiando e condividendo memoria e amore. Un ristorante? E non solo. Ho anche pensato a come vorrei chiamarlo. L'ultima trincea. Un tributo a tutte le battaglie che abbiamo affrontato e a quelle che continueremo a combattere. L'ultima trincea. Beh, mi piace, ma è bello, mi piace. E pensaci, ogni piatto avrà un racconto. Potremo servire uno scarpariello di ricordo, no? E una calamarata della speranza. È il nostro pane della resilienza. Un po' duro, ma con tanto amore dentro. Sì. Sarà un vero trionfo di sapori e storie.
E non dimentichiamo il vino, una falanghina della lotta, per addolcire un po' le fatiche di ogni giorno. Esattamente, dobbiamo farlo. Ma però, scusami, levami una curiosità. Ma i soldi per fare questo ristorante a dove si pigliano? Ma aspetta, ho avuto appena adesso un'illuminazione. Un'idea, diciamo, a costo zero. Potremmo semplicemente continuare a raccontare le nostre storie, dando vita a un menù di sole parole, antipasti di esperienze. Ti piace? E senti questa, privi di piani futuri, e poi per dessert una bella fetta di realismo. Allora l'ultima trincea sarà il ristorante più alla moda che esista, che non serve cibo, ma serve l'arte della sopravvivenza, Gennaro. E magari fra una settimana inizia a venire pure la gente per una bella spaghettata di racconti con le battaglie. E se non mangiano, pazienza, almeno ci mettiamo un po' a dieta. Certo, Gennaro, tu non hai bisogno, E ricorda, in fondo, il segreto è sempre quello. Se all'ultima trincea riusciremo a vendere solo chiacchiere, ci potremo sempre vantare di aver nutrito le anime. E con un buon vino, chi lo sa, magari riusciamo pure a imbottigliare i nostri futuri sogni. Ma con te sto cuore da questa via che porta a mare, ma sta nave allungata che cascina in zeccar e tu pure compagnia. Anna l'aria rosa muore del pescioglie della
Che dolce melodia per le mie orecchie. È incredibile come il destino possa giocare a carte scoperte e poi nascondere ciò che più desideriamo. Tu guarda e mi sembra di vivere in un sogno. Eppure com'è cruda la realtà. T'ho visto ridere e il tuo sorriso ha acceso una luce nel mio cuore che credevo essere estinta. E poi arriva il gennaio e il mio sogno si frantuma come vetro sotto il peso della verità. Eppure a me non riesco a capire come hai potuto scegliere una vita di compromesso. Di routine, quando potevi volare. Ma tu immagina un mondo dove possiamo ridere senza paura. La vita è qui, a portata di mano, e io sono pronto ad abbracciare il futuro. Se solo tu volessi farlo con me. Non lasciare che questo sogno svanisca. Non lasciarlo per sempre nel regno delle illusioni. Scegli, mamma! Svegliati! Non è mai troppo tardi per seguire i sogni e il tuo futuro. Non lasciare che questa vita ti sfugga. Ti sto imboccando. Sono qui sempre, pronto a costruire insieme a te una nuova storia, lontano dalle ombre di ciò che è stato. Ciò che è stato. La verità, ama. La verità è che sono chi che mi ha esce dallo sogno. Sto
Amedeo, come va? Sembri più serio di tuo padre la sera del bombardamento. Sai, quando si era messo a letto e fatto il morto. Ah, brigadiere, papà è un maestro dell'immobilità. Io e mamma pensavamo che lui si stava facendo uno spettacolo teatrale, ma quello stava solo in modalità sopravvivenza. Dico sul serio, devo ammettere che tuo padre ebbe un coraggio da leone. Chi altro avrebbe avuto l'ardire di fingere di essere morto per sfuggire ad un arresto? E tu? Hai fatto un gran balzo, Amedeo, da guerriero di strada a ragazzo con la testa sulle spalle. Grazie, brigadiere, ma ammetto che avrei preferito avere un po' di coraggio in più. Diciamo che poi ho imparato dai migliori, Se papà è potuto rimanere immobile durante tutta la guerra, io ho potuto affrontare tutto ciò per cui ho rapito. Ma vorrei solo non lasciarmi prendere da 1000 pensieri. Ma come dice il poeta, Amedeo, pensiero mia, lavatevi sti panna, stracciatevi la camicia e uscite a nulla. La vita è troppo breve per restare fermi, Amedeo, anche se a volte il mondo sembra un campo di battaglie. E chi lo sa, magari un giorno sarai tu a raccontare ai tuoi figli come hai evitato i guai. Sì. Magari dirò a loro che ho dormito durante le tempeste, con papà, ma senza il rischio di rimanere davvero morto. E come si fa, ragazzo mio? Rimanendo svegli e pronti a vivere, si può affrontare qualsiasi bombardamento della vita. Assolutamente, brigadiere. E se la prossima volta tenisse una cocca bomba, voi marate a me, io la metto sotto il letto di papà, perché così magari chi la sa muove. Allora sì che ci divertiremo, Amedeo. Panziera mia, lavate la stipanna, stracciate la camicia e uscite a nulla. Se non tenete una vita sicura, tanta vestita che una vita fa. Andate per spugliata a mezzo alla via e si facete folla, ammanata. Se sentite strillare, non va votate. Un pensiero spugliato alla folla fa. Correte coppa a cima della montagna e quando le pietre si sono consumate, un'anima e coraggio. E va manata, zarranno all'occhio, prima va manata, che vi trovano a nulla, non fa niente, c'è sta sempre notizia conosciuta che non lo dice, che rimane muta, e che va veste, prima va a terrare.
Assu, basta. Mo basta con questi deliri. A fornì. Perché ogni volta che parlo tu, pare che il mondo stia così, a finire. Noi non possiamo restare bloccati in questa paura. Ma, zia, come posso non avere paura? Ogni giorno una nuova tragedia. Sembra che Napoli sia un palcoscenico di tragedie. Ma invece tu lamenta su, perché non provi a pensare a come potremmo migliorare? Il tempio della fortuna, cara mia, non è aperto a tutti. E lo sappiamo. Ma non per questo ci dobbiamo scoraggiare. A migliorare? E come? Io mi sento come una foglia trasportata dal vento, senza sapere dove andare. Oi loco, e mo comincia una volta con sta risa. Assurda, ma non hai capito che questa risa non cagna nulla. Questo è un modo per te ne fui dalla realtà. Ma è l'unico modo che ho per affrontare tutto questo. Se non rido, piango. E a me che mi capirebbe? Ma tu non capisci. Non capisci perché così, restando ferma, non cammini nulla. Questa risata è il velo del tuo immobilismo. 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 Ma fa così strano quando ride sta parola. A volte mi pare che il nostro popolo, sì, Napoli, si aggrappi ai suoi guai, a così, come se fosse un mantra. E tu, Assù, tu sei la voce sola. Chi se ne frega? Meglio ridere che piangere, no? Musica maestra! Maestro, scusate, la mossa. Io tenga che son nata, novizio grosso assai, che naccio persa mai, ma trovo lo perché, ma piace solamente di stare in allegria, e la malinconia non sa che roba, do tutto ride che ci posso fare, sono difetto grosso che sto qua. Ce la faccio. Io rido se non chiogno, se songo disparata, se non aggia magnata, ride senza pensare, ma pare cararena, ogni pensiero passa, già sarà crea spassa, se stacchi allegria, e ride che ci pazza fa, o tenga non mi pozza chiudere nonna mi diceva da tutto lì facendo facevi sorrendo e a così poi gli fa ma pare caro renno ogni pensiero massa voi mo già lo sapete ride insieme a me e ride a me che bene da far raia
vestita sempre con un dito puntata, sempre col veleno sulla lingua. Quante parole ho dovuto ingoiare, quante accuse ho dovuto sopportare. Tutti bravi a giudicarmi, tutti veri, santi e falsi moralisti. Ma non sapete manca dove sta di casa la moralità. Mi avete chiamato puttana, e perché? Perché ho amato? Perché ho cresciuto un figlio che secondo voi non doveva nascere. Ma guardatelo adesso, mio figlio, quel figlio che ho tirato su con amore e sacrificio, con la forza che voi che vi credete migliori non conoscerete mai. Mentre parlavate, mentre spargevate veleno, io costruivo mattone dopo mattone il futuro di un ragazzo che oggi è la mia luce. Voi, col vostro finto perbenismo, sempre pronti a fare la riverenza alla pace e a sputare veleno appena la porta si chiude. E la vostra onorabilità? Una maschera, solo una maschera. Avete paura di guardarvi allo specchio e vedere le vostre stesse ombre. Avete paura della vera natura delle vostre vite. La mia rabbia brucia ancora dentro di me. Ma ormai non è più un fuoco che mi consuma. È un'arma. Un'arma che uso per vivere, per amare e per insegnare a mio figlio cos'è la vera forza. La forza di chi cade e si rialza senza bisogno della vostra approvazione, perché la vostra approvazione non mi serve più. Avete mai pensato cosa significa crescere da sola un figlio, sapendo che là fuori il mondo è pronto a divorarvi? Io sì. Ed è quel fuoco, quella forza che voi non conoscerete mai. Perché la vostra approvazione non mi serve più. Allora, continuate, parlate, continuate, che io ho cose più importanti da fare che ascoltare i vostri discorsi inutili e insulsi. Ho un futuro da costruire, ho una vita da vivere. E voi non siete altro che una nota stonata, un bisbiglio lontano che svanisce e se ne va. Vicino to sento
sarà pure diventata milionaria, ma cavoli, ha già cantato 2 banane, 2 cachis, un capitale. Pare che hanno fatto i soldi e ci potremmo permettere vacanze e ci accattare parola felicità, ma sarà mai possibile? Chi l'avrebbe mai immaginato, no? Io bella in lavoro e stavamo ancora a casa. Pensare che io quasi mi stavo per ritirare dal business. E chi ti crede, Peppe? Salva di mettere su un altro giro di contrabbando. Con tutto quello che è successo, ti farà ancora il caso di fare un scemo. Ce n'è poco, Federico. Quell'anno il caffè è stato un vero sballo. Siamo stati tutti pazzi a correre coi sacchi sulle spalle. Margherita, e tu? Che hai fatto? Hai venduto le sigarette come se fossero limoni freschi. Va bene, però non pazziamo. Quello bastava un non niente. Nunciate, fum, e i clienti facevano una folla, ma invece ci fosse stata la pila rotta. Ma vedete talmente voi quella volta che ci stavano facendo un guzzare i carabinieri. Io con coraggio mi metto a nascondere dentro un secchio dell'immondizia. Mi ricordo. Io pensavo che erano sfuggi, invece connetto come scarta rinda a mezzo. E che dire di quel giorno, quando abbiamo cercato di battere il prosciutto con le sigarette? Tra un morso e l'altro credeva di morire. Io che pensavo che avessimo fatto un affare. Ma chi ci credeva che il prosciutto fosse meglio delle sigarette? Ma come ve ne mente? A parere vostro, ma se arrivassimo a praticare qualche roba, giusto per rivivere i tempi andati, così una rinfrescata. Sì. Ci vogliamo fare lo stop. Oh, vogliamo diventare tutti boss qua. Ci sono scene peggiori in piazza, credimi. No, basta con questi ricordi. Ma che bellezza è stata quella vita. Eravamo sempre sul filo del rasoio, tra sigarette e risate. Allora, a Napoli, che sia sempre così com'è, ma che il contrabbando sia solo un lontano ricordo, ma che restino sempre le risate. Oste! Scusate, non è a cantina di Giovanni per la città? No. Non siamo in località obbligatoria, no? E quello si va alla cantina di Giovanni per la città. E mo che è un teatro. Hanno fatto un teatro. Invertito a scuola, un bicchiere come vita te lo è stato facendo, che era meglio quando ti stiva a cantina. Facite come a me, senza timore, ma fece pure la morte a piglia risa. E sto contento meglio, signore, perché tengo una faccia e una cantina. E quando mette la lingua pulita, ma che ne faccio da lingua in un paglietto? Il paglietto stanno di fronte al tribunale. E quando stimate la palma è pulita, chi vostra buona ha da sapere la ricetta. Se l'uomo tutto è chiacchiere volesse sentire ricere, ma quando fa solo e cicero si mette a riascartare e si trita la frena, lascia la stocchinina, l'aspirina, ad achipirina. Quando sto meglio vino, voglio da pigliarla. Se devo scarpare tu vaiella, chi agneva sempre cara, pur dava croce. O bancariella e per se lamentare perdetta luce. Avete visto il povero soracchianiello? A certo la scassai o bancariella e poi si lamentare
Ardetta bravo, c'è mai visto? Quando è l'estate ma che trovano su una buona fritta e un parole forte. Non piezza e pane, mezza nuciatura e il resto gli è trinda capimo. Ma che tengo i figli come te, come te, come te. Ah già pensavo, come voi, ma quando ma i faccio sognarti esco per la campata e sti tengo su un enorme sotto un balcone. Sa vostra frisca o passanta. E guarda un'affiatoria. Ma scorcia buona mangia, e ha trovata agli anni che trovata sempre a me. Ma n'hanno tutto morto fin quando che si campa, rimane forza lampa, se potargli ascoltare. Che brutta cosa che attira carretta, quando nessuno rete. Non senderà, non siglia, non darete, che senza lui che la non ci vuole l'olio, ma non quello che si mette nelle otre e nelle bottiglie, quello che si mette in dei bustarelle. Per spartere aggiunto qualche botta, ma non mi sono messo mai a rimane. Una volta per un cento a frigrutta salvai a indeffiarmi una creatura. Quando io sono morto e l'hanno iniziata sta grave, nessuno chiaglia, manca poco venta, le seghe, è bella e pronta, e chiama la sala di conoscimento. Quando è finita l'opera, per 100 milionari, sa da calare, si pare, e sa da ricettare. Perché sto servo vostro Totonni Quagliarella, o ci sta in da cassella, non so fa mai mancare. E quando l'imbrevia sarà perduta, nessuno dicerà si è bello o brutto, ma prima verrà l'urte ma saluta, ne vogliono tu litra e che l'asciutta. Avete capito? La vita va presa con filosofia, 75 ml di filosofia. Padrino!
Dottore. Che c'è? Dottore, ho portato i conti. Portato i conti? Sì. Ci sono delle cifre che non possono essere ignorate, dottore. Il dopoguerra ha portato un rinnovamento economico, questo è innegabile. Le fabbriche si sono rimesse in moto, i mercati si sono tornati a vivere, ma ci sono dei costi. No, certo, caro Spasiano. Le cifre sono importanti, ma non possiamo ridurre la trasformazione di Napoli solo a un problema economico. Le fabbriche è come se osservassimo un'opera d'arte concentrandosi solo sui colori, dimenticando la profondità dei significati che ci sono dietro. E questa è un'ottima metafora, ma le persone mangiano con i numeri, i bilanci devono tornare in attivo, i debiti accumulati, chi può ignorarli? Ma i debiti economici non sono l'unica cosa che ci interessa. Qui c'è anche un debito sociale e culturale. Napoli è stata devastata dalla guerra. La gente ha sofferto e questa sofferenza ha influito profondamente sul tessuto sociale. Lo so bene, ma la gente ha anche una grande resilienza. Hanno ricostruito le loro vite, riscoprendo il valore della comunità. È il modo napoletano di affrontare le avversità, unirsi, aiutarsi. Ci sono anche delle statistiche che lo dimostrano. Esattamente, ma il sodalizio non è solo una questione di sopravvivenza economica. Ecco. Io posso dirvi che la cultura, l'arte, l'umanità di Napoli risorgono in questo periodo. La musica, la poesia, sono fiori che sbocciano tra le crepe delle macerie. Ed è questo che forma l'identità dei napoletani, non soltanto i grafici in aumento. Non posso negarlo, l'arte è un linguaggio che supera i numeri, sì, e in effetti ci sono stati movimenti culturali che hanno preso piede, ma come possiamo garantirne il futuro? Senza un'economia solida rischiamo di perdere tutto. La soluzione è integrare le due prospettive. Dobbiamo trovare un equilibrio tra economia e cultura. Napoli non sarà mai veramente rinata se dimentichiamo la sua anima. L'arte deve diventare parte della crescita economica. Pensiamo ai turisti che vengono attratti dalla nostra storia, dalla nostra musica. Vedete, dottore, anche voi alla fine tornate a parlare di numeri. I turisti portano soldi, avete ragione. C'è una magica interconnessione tra il vissuto umano e il benessere economico. Dobbiamo imparare a valorizzare entrambe le cose. Sì, caro Spasiano, impariamo a... Voi parlate di unità, di speranza, di rinascita. Ma io, che vivo nel cuore di questa città,
spesso mi sento un'ombra in un mondo di luce illusoria. Dottore. Napoli, hai combattuto guerre che non conoscono sosta. Ogni angolo delle tue strade porta il peso di una storia non raccontata, di un dolore che abita nell'ombra. Ci sono guerre di cui ci siamo liberati, certo, ma che dire di questa guerra insidiosa che si insinua tra noi come una serpe, divorando le nostre vite e rubando le nostre speranze. Quando scruto il volto segnato di mia madre, vedo le cicatrici di una lotta interminabile, una resistenza ostinata. Eppure, quante anime perdute, quanti sogni infranti giacciono in questa oscurità. E poi Federico, pazzo di Posso io in questo affanno sperare nel cambiamento? Possiamo davvero rinascere? O siamo condannati a rinnegare e rimanere prigionieri di una guerra che non finisce mai? Non voglio ridurmi a un mero ricordo, a un triste simbolo di ciò che... Anzi, voglio essere la voce di una Napoli che non vuole piegarsi. Come possiamo ricostruire tutto questo? Come possiamo ricostruire questo luogo sacro? Come possiamo restituirle quella scintilla e l'anima vibrante che un tempo pulsava di vita e di passione? Buon viaggio. Amalia,
Ma dimmi una cosa, tu credi che veramente sta città abbia una vera anima? Certo, Gennà. Ogni vicolo, ogni piazza parla con noi. Napoli è viva, come una mamma che canta figli suoi. E allora se è così viva come dici tu, perché tante persone scappano, se ne fuggono? Questo non lo capisco. È perché a volte o cuore ha bisogno di riposo. Ma chi parte fa una luce in dall'occhio, una speranza che non svanisce mai. Meravigliosa e crudele Napoli, tu racchiudi nei tuoi sguardi e nei sorrisi sfuggenti la verità delle cose semplici. Sei milionaria perché culli l'anima di ogni tua creatura con il calore di un sole testardo, perché nei sapori delle tue delizie c'è la memoria di giorni migliori che mai dimentichiamo. Non hai bisogno di ricchezza comprata perché, mentre tutto sembra vacillare, tu sei immobile nella tua profonda bellezza. Napoli, mare di vite intrecciate, sei milionaria per la resilienza che leggi fra le pieghe delle tue storie infinite, per l'umanità che scorgi fra i gesti soli e silenti. Sei milionaria perché fra le note di uno spartito, fra i versi improvvisati di un poeta di strada, riecheggia la semplicità e la straordinaria complessità dell'essere vivi. Non sei tesoro di pietre e moneta, Napoli, ma di uno spirito inarrestabile. Chi ti osserva lo sa, tu sei milionaria perché nel buio delle tue notti insonni si illumina il faro della speranza e perché tutto il mondo incantato si ferma ad ascoltare il battito eterno della tua anima, sempre inesausta e immortale. Gennà, non possiamo tornare indietro. Non possiamo cambiare l'inizio, ma possiamo iniziare da dove siamo e cambiare il finale. Era de noche tu guardiana,
Invito tutta la mia splendida compagnia di artisti sul palco.
Mi autobenedico. Mi autobenedico. padre. Prego. Microfono. Grazie. Sei Siamo molto caro giunti lei. al termine, mi sente? Ecco, siamo giunti al termine di una serata per me sudata, magnifica e piena ricca di emozioni. Questi fiori per me sono per tutti, ognuno di questi straordinari artisti che non mi hanno lasciato appena ho detto facciamo una cosa unica a Napoli, perché questa è una cosa unica a Napoli, migliorata. Ringrazio il Comune di Napoli che ha creduto in me, in Felice Festival, in questo progetto meraviglioso. Ringrazio Monsignor Dorian De Luca che in pochissimo, credetemi, in pochissimo tempo ha pensato un testo straordinario. Ringrazio mio figlio Riccardo, il famoso Riccardo Iozzi Ambrosino che ha siamo riusciti a portare in musica quelle liriche meravigliose di Edoardo. Non è stata cosa semplice, ma la cosa più bella che è venuta fuori è il Napoli e cioè ognuno di noi aiuta sempre l'altro, noi abbiamo qualcosa in più e stasera io l'ho sentito nel mio cuore e lo sento in tutti e quindi ringrazio la platea che è qui presente. Grazie al Centro Congressi Pietro che mi ha ospitato. Grazie la vicina. Dico solo grazie, veramente grazie. E la cosa più bella è stato questo clima di familiarità e di amicizia vera, sincera tra tutti quanti noi, musicisti, artisti, cantanti, Raffaella, Riccardo, Messi, Berton che si è unito così all'ultimo minuto, insomma davvero grazie a tutti, è stato bello e non finisce qui. Non finisce qui.